E' arrivata l'estate, bicchini, sole e mare, le ragazze si preparano a brillare. Spendono un occhio della testa dall'estetista, secondo me devono andare dall'analista. Tutto questo per farsi una dolorosissima ceretta, io invece ce l'ho pelata. Ce l'ho pelosa, fa un culo gli stereotipi sulle riviste, ce l'ho pelosa. Fa un culo quelle acide dell'estetista, la natura è bella perché è sincera, la mia gnocca splende di peli a schiera. Ce l'ho pelosa, ce l'ho pelosa. Ce l'ho pelosa, ce l'ho pelosa. Ce l'ho pelosa, ce l'ho pelosa. Grazie. Grazie.